Dovevamo tirare la catena E la catena tireremo Ok, vediamo cosa ci aspetta Porca troia Sembra quello de... le comiche Quello del rigor mortis Bene Allora, non facciamo cazzate Tanto questa tavola si rompe O forse no No, non si rompe Mi devo buttare sui cadaveri Non vedo nulla Perché mi spavento così facilmente? Aspetta, vedo tutto rosso, quindi sono ferito No, non sono ferito Dobbiamo andare nel villaggio Perché è tutto tipo rosso? Se non sono ferito? Qualcosa mi dice che qui dovrò correre come un ghepardo in calore C'è la madonna È un foglio Allora, leggiamo Anima di Cristo, preparami Padre notte, guidami verso la salvezza Sangue di Cristo, fammi bere il tuo vino Con l'occhio riciso, donami la vista Angelo di Dio Porgimi la tua spada Buon Gesù, ascolta la mia perghiera Curami con le tue ferite Tienimi al tuo fianco Proteggimi dalla perfida del mondo E preparami all'ora del diavolo Nella confraternita di Temple Gate Affinché possa proteggere la tua creazione Fino al momento del mio riposo Amen Va bene Ma senza cosa non si vede assolutamente niente Però vedo Non è una persona No, è un faro Ok Che succede? Che cazzo? Una pioggia di corbi Piovono corbi Bene Un cactus Ah ma quindi è obbligatorio andare di qua Scusami Totalmente ammuzo Oh no Deve esserci un'altra Quindi questa è Ah ok Quindi era obbligatorio Bene Ci mandiamo piano però Un altro pennuto morto Precisamente dove? Eh ho capito Aspetta Di qua no? Eh Qui bisogna fare il salto della fede O? No Devo strisciare Dai Striscia No c'è una batteria Eh no La batteria Mi dispiace Ma la devo prendere Ok Dai Bene And now Bello andare sempre E salta Nei posti scuri No no Che succede Porca troia Se è buio pesto Questa grotta Non mi piace per nulla Pia Pia Oh guarda lì Una chiesa Una chiesa No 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 Tempio heretico C'è una batteria Eh già Eh già Non c'è nessun foglietto Qui Strano Salto della fede Vai Te appelo Proprio Alzati Perché stai Qui succede qualcosa Sicuro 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 Eh Si è mosso qualcosa O sbaglio Non è successo nulla Perché Come al solito Non si vede Non facciamo scherzi Chi è? No La gente è impiccata Ma è una bambina È una bambina Era una bambina Una mia allucinazione Non so se sono più folli Loro O io Che vedo ste robe Allora io vorrei Spararla lì Per attraversare Mesta Va bene Jessica Ha a che fare Con noi Nella nostra infanzia E secondo me Noi Ci entriamo Con l'omicidio Di Questa presunta Jessica Con la morte Perché a quanto pare È morta La butto lì Eh Dai Strisce Un po' più di Rapidità Figolo Tanto per cambiare C'è gente È morta Quella è È un faro O è una persona Lo scopriremo Solo vivendo È permesso Si puede Se puede No Dove cazzo Siamo andati a finire Qui c'è una lettera Bene Bella sta maschera Devo dire Si minchia ma la batteria Non dura niente Cazzo sono le batterie Dei cinesi Allora 9 marzo Altri bambini morti Not dice che Questi infanticidi Non sono un peccato Perché tutti sono soldati Nell'esercito di Dio I martiri cadono Sul campo Sfidando il maligno Tutti quei bambini Con le gole tagliate I corpi carbonizzati Ci attenderanno Immacolati in paradiso Papa Not dice anche Che i nostri peccati Torneranno a visitarci Nei nostri sogni I nostri peccati Ci visitano Nei nostri sogni Si ok Ma io continuo a rivivere In sogno L'omicidio dei miei figli E mi sveglio ridendo Ed eccitato E spesso bagnato Per il piacere Ma perché Perché queste cose Fuori di cervello La cosa brutta È che purtroppo Esistono veramente Alcune di queste porcherie Questa mattina Mi sono svegliato Pensando che a bagnarmi Fosse stato il sangue Sgurgato dalla gola Ricisa di un bambino Ah ma a bagnarmi L'ho stato solo io Anche gli altri Stanno facendo sogni simili Abbiamo scavato una galleria Per incontrarci di nascosto Ci riuniamo E ci raccontiamo Le nostre visioni Interrogandoci Sull'ora significato Sono sempre più convinto Che siano un messaggio Ma non santo Che merda Va bene Spezziamo qui E ci vediamo A un prossimo video Ciao